vergogna dello Stato. Italiano, sai come dice il proverbio, il vecchio proverbio, dice ora pro me e per gli altri sei naivo. Bisogna tirare un po' i fili, capisci? Quelli che sporcano nei muri, quelli bisogna portarli lì e farli pulire. Fare passeggiate di giorno, fatele di notte. I controlli le fanno, però non è facile comunque. Non tirano basta i fili, forse come una volta quella gente lì a San Giusto non c'era. E poi lì ci sono anche delle bestie, lì non so, ma nessuno si osa andare in quel giardino. Io sono un alpino, io i delinquenti ci taglierei la testa. Posso dire solo che è una vergogna. Canavese, adesso è diventato un paese che fa schifo. È un bellissimo paese, non lo cambierei per niente il mondo. Quindi lei la maggior colpa lo dà allo Stato, alla nostra politica, sì, diciamo. Sì. Sì. Adesso io mi metto qua, mi leggo un po' di carta di visita, come non bevo. Quei serpentelli che ci sono lì. Fai anche la ripresa televisiva. Adesso sono tutti in letargo. Magari conosco tutti i vostri genitori, ma... È quello che stavo dicendo, è una vergogna. Io sono sigaro. E cosa vuol dire sigaro? Perché fumavo il sigaro. Prof! Cosa fai? Cosa spegni? Aspetta, vi so chiudere. Ah, boh, niente.